L'avevo amata alla follia. Ma perché mi ama? Non è una stranezza che vedere una persona, una sola persona, non avere in mente che un solo nome, che andiamo mormorando senza posa, come una preghiera. Non dirò qua la nostra storia. L'amore ne ha una soltanto, sempre la stessa. E un giorno lei morì. Come non lo so più. Rincasò bagnata in una sera piovosa. Poi l'indomani tossì e si ammalò. Poi la febbre alta e poi non lo so più. Ho dimenticato tutto. Morì e basta. Però ricordo benissimo la bara, il rumore delle martellate quando inchiodarono il coperchio. Mio Dio, fu sotterrata. Lei in quella fossa. Scappai il più lontano possibile. Mi rifugiai in camera nostra, nel nostro letto, tra le nostre cose, e vi trascorsi non so quanto tempo. Giorni, settimane, mesi. Poi un mattino il dolore fu così acuto che poco mancò che aprissi la finestra e mi buttassi in strada. Feci per scappare di nuovo via, ma mi fermai davanti al grande specchio, dove lei si fermava ogni mattina prima di uscire. Lo specchio che l'aveva riflessa così tante volte che doveva averne conservato l'immagine. Ero lì, in piedi, fremevo, lo sguardo fisso su quel cristallo ormai vacuo, ma che l'aveva contenuta, intera e posseduta al pari di me, quanto il mio sguardo appassionato. E allora mi sembrò di amare quello specchio e lo toccai. Era freddo. Mio malgrado, senza saperlo e senza volerlo, tornai al cimitero. Sulla sua lapide queste poche parole: amò, fu amata e morì. Io singhiozzavo. Poi mi accorsi che imbruniva e allora un desiderio di amante disperato si impadronì di me. Passare un'ultima notte accanto a lei, piangendo sulla sua tomba. Per non essere scacciato dal guardiano mi nascosi tra gli alberi e a notte fonda lasciai il mio rifugio e presi a camminare su quel suolo pieno di morti, ingrassato di carne umana, per tornare da lei. Vagai a lungo, ma era troppo buio e non la trovavo più. E allora, stremato, mi sedetti su una tomba. Un vago orrore strisciante si impossessò di me. Mi sembrò che la lastra di marmo su cui sedevo si muovesse. Balzai in piedi e vidi alzarsi la pietra e il morto apparire. Uno scheletro nudo che la sollevava con le spalle curve. Vedevo benissimo e ora potevo leggere sulla croce: qui riposa Jacques Olivan. Amava la famiglia, fu onesto e buono e morì nella pace del Signore. Intanto il morto aveva raccolto un sasso aguzzo e con esso aveva cominciato a grattar via proprio quella scritta. Cancellò quelle parole lentamente e al loro posto con la punta dell'osso che era stato il suo indice scrisse: qui riposa Jacques Olivan. Con la sua durezza affrettò la morte del padre da cui voleva ereditare, tormentò sua moglie e i suoi figli e rubò quando gli fu possibile e morì miserabile. A quel punto, voltandomi, mi accorsi che tutte le tombe erano scoperchiate, che tutti i cadaveri ne erano usciti e che s'erano messi a cancellare dalla propria lapide le menzogne per ristabilire la tremenda verità. Allora
cominciai a correre in mezzo a tutte quelle tombe aperte, tra quella folla di cadaveri in cerca di lei, e la riconobbi da lontano, il viso avvolto nel sudario. Ma sul marmo della croce, al posto del vecchio epitaffio, scorsi invece un altro che diceva: uscita un giorno per tradire il marito, prese freddo sotto la pioggia e morì.